perfetto, lì dai, gira subito. Vai l'inversione allora. No, si rialza. No. Fai la curva lì, lasciati andare giù e fai la curva. Ma almeno non te lo prendi in faccia, voilà. Ok, fermali. Facciamo una curva qua ancora se riesci. Qua sotto che meglio stare di qua. Ok, vieni fin qua. Vieni qua. Dai. Scendi, vieni. Giù.